Sofiko De Goni svela la data esatta del parto. Il pancione mi è esploso. L'ex vippona è agli sgoccioli della sua gravidanza e non vede l'ora di dare alla luce la piccola Celine. Cosa ha raccontato? Manca poco e Sofiko De Goni diventerà mamma per la prima volta a soli 21 anni. L'ex vippona è, infatti, entrata nell'ultimo mese di gravidanza e non vede l'ora di conoscere la sua bambina, la piccola Celine. L'influencer è molto attiva sui social e ha condiviso con i suoi followers tutte le tappe di questa lunga attesa vissuta insieme al compagno conosciuto nella casa del grande fratello VIP, Alessandro Basciano. A tal proposito, proprio recentemente ha rivelato quando sarà la data esatta del parto. La bonus di Avanti un altro ha condiviso un video su Instagram per mostrato ai suoi seguaci il suo pancione, che ormai è quasi ingestibile. Ad accompagnare la storia, c'era una didascalia con scritto meno 24, dunque mancano esattamente. Nonostante queste normali difficoltà, però, Sofia appare sempre super sorridente e positiva. Non riuscendo a nascondere la felicità per l'arrivo della sua prima figlia e la gioia nello star per realizzare il suo sogno più grande, diventare mamma. Sofiko De Goni arrabbiata con Alessandro Basciano. Cosa è successo? Sofiko De Goni ha condiviso su Instagram un video in cui spiegava lo strano motivo per cui si era arrabbiata con il compagno Alessandro Basciano. Una motivazione che, per quanto bizzarra, sembra essere condivisa da molte donne. L'ex vippona ha raccontato di aver fatto un incubo in cui il fidanzato la tradiva. Un incubo talmente realistico da sembrare parte della vita reale. Infatti, mi sono svegliata e l'ho guardato malissimo, ha detto l'influencer. Dopodiché, Sofia ha raccontato di aver ricevuto moltissimi messaggi di sue followers donne che hanno condiviso la sua stessa esperienza. A quanto pare, dunque, la 21enne non è l'unica a provare tale gelosia anche solo per colpa di un brutto sogno e si è sicuramente sentita meno sola al sentire le testimonianze delle sue fedelissime seguaci.